Ciao bambini! Ciao bambine! Buongiorno mamme! Buongiorno papà! Oggi siamo insieme a voi ancora per leggervi un bel libro. Guardate la proposta di stamattina. Guardate un po' bidibidobidi, buuu! Le mutande di orso bianco. Siete pronti per leggere con noi? Dopariamoci! Azzurro! Dove saranno finite? L'orso polare è disperato. Che succede? Il topo, il suo amico, è corso da lui preoccupatissimo. Ho perso le mie mutande! Oh no! Ma quale ti hai messo oggi? Non me lo ricordo più. Stai tranquillo. Le troveremo. Ti aiuto io a cercarle. Grazie! Le mutande di orso bianco. Mutande a strisce. All'ultima moda. Sono queste le tue mutande? Ma no! Le mie erano diverse! E allora di chi sono queste mutande? Sono della zebra che preferisce le mutande a strisce. Queste mutande sembrano davvero deliziose. Sono queste le tue mutande? Ma no! Erano diverse le mie. E allora di chi sono queste mutande? Ehm... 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 Sono le mutande del porcello goloso. Ehm... Guardate che mangio tante ciambelle! Mutande carine a fiorellini. Queste sono un po' troppo piccole per te caro osso. Ehm... Già! Sì sì! E allora di chi sono queste mutande piccole piccole? Guardiamo un po'. Sono le mutande della bella farfalla che vola leggera nei campi di fiori. Queste sono di qualcuno che va a passo per i topi. Allora devono essere le tue? Ehm... No. Purtroppo no. E allora di chi sono queste mutande? Ah! Sono le mutande del gatto! Scappa! Scappa! Topino! Sì sì! Scappo subito! Velocissimo! Strane mutande a po'à? Ma non sembrano proprio le tue mutande queste? Ehm... E allora di chi sono queste bellissime mutande colorate? Blob, blob, blob. Hanno un buco per ogni tentacolo. Quindi sono del calamaro! Ah! Ecco delle mutande al contrario! Sono queste le tue mutande? Ma no! E allora di chi sono queste mutande? Sono del coniglio! Gli stanno benissimo! Anche se le ha in testa! Guarda, adesso è al rovescio! Che simpatico questo coniglio! Mutande tutte bianche! Oh, ma chi ti sanno queste mutande? Oh, ma chi ti sanno queste mutande? Ah, guarda! Se si osserva bene l'orso polare... Ma ce le hai addosso le mutande? E' vero! polare è al settimo cielo! E' al settimo cielo! Vi è piaciuta, bimbi? E arrivederci! Ciao, mamma e papà! Ciao, bimbi! Ciao a tutti!